buona domenica buona domenica luci vogliamo salutare i bambini che ci seguono sai che ci sono tanti bambini che ti seguono luci gatto orsetto il gatto più buono del mondo bambini io vi posso mandare un certificato lucio il gatto più buono del mondo e morì fai un rotolino ai bimbi che ti seguono ti seguono tanti bimbi vediamo se lo lo fai qua tu non miagoli cigoli tu cigoli ciao bimbi io sono lucino campione di rotolini nonché gatto più buono del mondo non ho mai graffiato nessuno non ho mai soffiato non ho mai morso neanche il veterinario mai come non ho capito cosa hai detto cosa hai detto saluti bimbi saluti bimbi ciao ciao bimbi ciao bimbi io migrato è l'unica cosa che faccio migrato la domenica io migrato capito ciao bimbi ciao da lucino saluta saluta di miau ciao